Gli amanti passeggeri Passami l'agua de Valencia, tío, che devo miscelarlo con la mescalina Stop! Sull'aereo diretto in Messico, rimasto senza carrello, è necessario sballarsi per dimenticare che si sta girando in tondo I passeggeri drogati, il comandante Bisex, gli steward che sculettano come Village People La maga Maghella che perde la verginità in seconda classe Almodovar ce la mette davvero tutta per farci dimenticare la crisi I consumi non sono diminuiti, i ristoranti sono pieni, gli aerei bisogna, con fatica si riesce a prenotare dei posti La sua Spagna in questa frazione di secoli è un disaster movie, ma solo con l'ombra e il presagio di ciò che potrà accadere Il problema non è la caduta, ma l'atterraggio in un aeroporto vuoto, chiuso per tangenti e pieno di schiuma alla Hollywood Party Folleggiante e lucidissimo, satiri con volante Just feel the world vibration, we'll learn some new sensation Stop